parle en direct de cette 17e étape du Tour de France. Le peloton, énorme machine de muscles et d'acier, vient de s'élancer. Monter en danseuse, appuyer sur la pédale, surveiller son braquet. Que d'épreuves pour ces jeunes hommes qui, en attendant l'auréole de la victoire, se contentent de celle de la sueur qui laisse dans son sillage ce trait de musc que connaissent bien les supporters massés le long des routes. Pédalage et défonçage sont les mamelles du Tour de France, alors ils se défoncent car la ligne est encore loin. Alors que le peloton n'est plus qu'un souvenir, le glas des premiers abandons résonne dans la montagne. Face à l'effort, ceux qui ont le coup de pédale moins rageur donnent l'impression de reculer, de s'effacer, de disparaître. Zitto maccherone, sono barbiere un po' più cieco e c'ho le palle di un grosso toro pronto. Un toro seduto che grida ode guaio e a cavallo su un tarallo con a Toronto. Sulla scala di Milano, qua fa napolitano, scappa senza scarpe a cavallo. Tutto lo vuole, tutto lo chiede e lui grande coglione se ne va. Ossessione, ossessione, osso, buco, pantalone, la mia moglie è militare ma non mi spare. All'illusione di stagione dell'amore in cucina, pazzo con il mazzo nella farina. Un maceraio incasato, che bordello e che guaio, con parrucca sta rovina bruciatina. Questa è la verità della vita mia, dei capelli si riveriterà. Elvis italiano, le basetti di lasagna, campa un formaggio un giorno di maggio. L'alpinismo realismo, di Tony Mambo capo di Bombay. Le montagnone mi fanno l'offa, volete un po' di dolce Jimmy Hoffa. Senza scarpe di Cosa Nostra, a cavallo sul tarallo, un barbiere cieco cieco. Attenzione, un pennello di rompe le palle. Ah, zitto maccherone, sono barbieri cieco cieco e c'ho le palle di un grosso toro pronto. Un toro seduto che grida le hoio e a cavallo sul tarallo con a Toronto. Sulla scala di Milano, qua sono napolitano, scappa senza scarpe a cavallo. Tutto lo vuole, tutto lo chiede e lui grande coglione